Mamma mia, però. Guarda che se anche mi fracassi la testa contro un muro qua, io ti ci porto lo stesso all'altare domani, capito? Sì, ma... No, perché mi devi proprio uccidere per impedirmi di sposarti. Mi levi ste mani. Ma riesci a stare zitto un minuto solo? Levami le zampe pelose tue dagli occhi, perché anche... No, è una sorpresa, no, scusa. No, ma io le odio le sorprese. Io... Oddio, la manona, la manona. Ma questa è quella che abbiamo visto al negozio, che tu hai detto che era carissima, tra l'altro, hai detto così. Non è che ho detto, è carissima, costa una fortuna. Ma allora perché l'hai fatto? Ma perché voglio essere sicuro di ritrovarti qua ogni sera a casa nostra, amore mio. E magari la manona ti fa venire più voglia di stare accanto a me. Ma io non c'ho voglia di stare accanto a te. Magari con la manona mi dai qualche chance in più. Stai zitto. Ho sempre sognato di farlo, guarda che maschio che sei, che maschione sei. Questa manona potesse fare il pesce più. Vediamo che resta morta. Sento le campane. Esatto, il campanello. Qualcuno che sta alla porta. Mi dispiace, non ci serve niente. Strega. Neanche siamo venuti a viverci, già ci sfracassano i coglioni col campanello.